Se qualcuno mi chiedesse come sarebbe il mondo senza di te Non avrebbe più colore, niente al suo sapore, dimmi che mondo è Ciao a tutti ragazzi, ben tornati insieme al FritzTube Karaoke E oggi nel video di sponsorizzazione abbiamo gli Offset Esatto, il primo gruppo, abbiamo finalmente anche un gruppo tutti diversi Abbiamo avuto cantanti uomini, tante donne, tanti bassisti, chitarristi, pianisti Oggi abbiamo un gruppo, tanto per cambiare, molto bravi sono gli Offset Hanno fatto alcuni video, hanno fatto molti inediti soprattutto più che cover Andiamo a vedere i loro video Eccoli qua, qui abbiamo tre inediti, tenuti per mano, che è il primo inedito degli Offset Poi San Lorenzo, il secondo inedito degli Offset, qui caricato su Youtube E il resto sono cover, come vedete, di John Legend, così com'è Negra Maro e Stand By Me di Ben & King Tutte cover fatte da loro e riarrangiate secondo il loro stile Che poi è l'ora che vi andremo a fare sentire Andiamo alle informazioni adesso Allora, il canale ha 59 iscritti, 8.003 visualizzazioni Data descrizione è il 18 gennaio del 2015 E' da poco, ecco perché forse magari è un'area Complimenti comunque, ah già, quasi un anno, qualcosa Comunque bravi veramente, descrizione Senza tirarle per le lunghe Offset, più che una band, è un progetto musicale Uno spazio dove abbiamo pensato di poter condividere la musica che ci piace e comporre È un'idea che nasce da Giovanni Capuano e Federico Battaglia Ispettivamente voce e chitarrista Il progetto si allarga coinvolgendo di volta in volta altri musicisti Arrangimenti differenti e diverse scelte compositive Che vanno dall'acustico elettronico a un risultato che è essenzialmente pop Questo è Offset, bravi Parlare d'amore nei nostri testi di fatto non è un ripetersi o un ricadere nello scontato Ma un bisogno e un privilegio che la musica ancora detiene La possibilità di ricordarci quanto sia meraviglioso qualcosa Che troppo spesso oggi va dimenticato Bellissimo Bella la descrizione, complimenti Complimenti davvero Infatti rispecchiano anche la descrizione di questo gruppo Anzi, un progetto musicale Non è una band Andiamo a vedere i link Hanno messo SoundCloud, Google+, Facebook Andiamo a vedere subito Facebook Oh, bella pagina La pagina del gruppo musicale giustamente 707 mi piace Qui i membri Giovanni Capuano e Federico Battaglia Genere pop, elettropop Città Natale e Cava dei Tirreni Qui su Facebook potete trovare tutti i loro brani E tutti quelli che loro hanno fatto Gli eventi che faranno, ad esempio Tutti Che loro fanno anche 3 2 1 Sì, potete trovare anche tutti gli eventi che faranno Come potete vedere qui Ad esempio A marzo 2016 hanno fatto una performance live Presso Birri al Borgo Alla Cava dei Tirreni Loro fanno anche performance live Quindi potete trovarli anche lì Qui trovate anche il canale di YouTube Per il link per andare su YouTube Andiamo a vedere Google+, Un follower 7.856 visualizzazioni Bene Se ne aumentare Perché ne vale veramente la pena Vi invitiamo tutti a andarli a sentire Anche su Google+, A descriversi E aggiungerli alle cerche Andiamo a vedere Loro hanno anche SoundCloud Dove hanno tutte le canzoni 4 followers 3 following E 6 tracks Qui potete sentire tutti i loro inediti Direttamente qui dal sito loro Oppure l'applicazione Android Ed Apple Bravi Veramente bravi ragazzi Ora per farvi sentire A tutti voi Che state guardando questo video Quanto sono bravi questi due ragazzi Vi faremo sentire Dei piccoli spezzoni Una carrellata Nel loro video Esatto Vai andiamone a sentire A volte credi che un sogno Sia forse migliore Se tieni per mano Più stretto Più stretto anche me È lì Tutto è diverso Nulla sembra sbagliato Sorridi Che il tempo Non passa qua giù Non passa qua giù Non passa qua giù A volte sembra di essere fermi nel mondo A guardare in silenzio il fare di chi Penso sia meglio di quanto Non possa sperare di fare tutto il tempo che ho Ma se mi guardi così Io non voglio restare Solamente a guardare E questo mondo che mi porterai Oh in fretta prendo il mio treno Purché importi dove il cielo è sereno E dove ci sei Purché importi dove il cielo è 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 Grazie a tutti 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 Grazie a tutti